Questa è prima una poesia, poi diventata una canzone, che è diventata famosa dell'Apidemino. Il titolo è I am but a small voice. Io sono una piccola voce. Siamo una bella scelta. Ok, la prima parte è l'Apidemino, la gatta. Allora, facciamo leggere il nostro grande regista, così. Poi poi va a leggere un'attività, senti una volta, che è Acquimuntintini. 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 Non direi, sono una piccola voce. Mi trovo a vedere. La voce alla becca. Maimuntinti, Panara. Maimuntinti, Panara. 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 O un piccolo sogno. Tipo, un piccolo sogno? Si. Un piccolo sogno, ok. Semiun bulatulat. Semiun bulatulat. Bulaatulat. Bulaatulat. Sì. Vuol dire, il profumo dei fiori. Ma certo. Ma qua. Bulaatulat. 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 Ok. Buongiorno. Baik. Sahangin malinis. Sahangin... Sahani... Malinis. Malinis. Un'aria pulita, leggo. Magneti s'arau. Arau. Arau, sì. Arau, sì. Arau internazionale. Arau, non c'è un campo. Arau. Un sorriso di fiori. Arau. Un sorriso di soli. Arau, grazie, e prego. Magneti s'arau. Arau un'umumulana. Arau un'umumulana. Arau un'umumulana. Arau un'umulana. Io la mattina quando mi spiege parlo così. E tipo, cosa vuoi da dire amore? Arau un'umulana. Vuol dire, quanto piove, ma capa capisao, ma capa capisao. ma capa tangsa'zodio ma capa mataka'pan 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 da.O ma lìa so jau can Malaian daidi il mondo figuro I am but a small boy! I am but a small dream, the fragrance of a flower in the unproduted air. In italiano sarete. Io sono una piccola voce, ho un piccolo sogno, i profumi dei fiori nell'aria pulita. Vogliamo sentire un pezzo di questa canzone? Sentiamo un pezzo di questa canzone mentre noi studiamo. I am but a small boy, I am but a small dream, The fragrance of the flower in the unproduted air. I am but a small boy, I am but a small dream, The smile upon the side, be free to dance and sing. Be free to sing my song to everyone. Come young citizens of the world, we are one, we are one. Come young citizens of the world, we are one, we are one. We are one, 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 we are one